Belen Rodriguez sorprende tutti su Instagram mostrando a tutti una bellezza limpida e stupefacente. Buonanotte a tutti voi, è un momento di smarrimento psicologico per Belen Rodriguez, mai vista così riflessiva prima d'ora. A ridarle una nuova speranza di vita in amore è stato l'attuale compagno, Antonino Spinalbese, con il quale condivide una seconda esistenza. Nella piena consapevolezza di se stessa e di cosa è capace di offrire senza ricevere nulla in cambio. La coppia è sempre più felice, ogni giorno che passa, anche se la differenza di età è sorprendentemente ampia, ben undici anni. Poco importa se alla base di tutto c'è la fiducia e la ferma volontà di trascorrere il futuro, mano nella mano. Da questo punto di vista, Antonino dovrebbe, il condizionale ed obbligo, essere l'eccellenza tra gli uomini, colui che la showgirl sognava di incontrare sin dal primo momento. Ora i due hanno coronato persino il sogno di fare un figlio, insieme, anche se lei stessa ha ammesso che lo avrebbe voluto, con lo stesso uomo con il quale ha regalato alla luce, il primo genito leggi anche Belen Rodriguez. Posa selvatica in un mondo di sogni da quando Belen Rodriguez e Antonino sono insieme, tutto intorno a loro divanta fatato. Se c'è un posto nel paradiso terrestre dell'amore, quello è riservato solo per loro. Non ci avrebbe mai sperato la bellissima showgirl argentina, che ora ha fatto i conti con la maturità e l'essere grande per davvero. Gli obiettivi di vita per lei virano in direzione di un'affermazione da un punto di vista sentimentale e pare che il suo amato la stia finalmente accontentando. In questo clima di ritrovata serenità, dopo le delusioni post De Martino, Belen ha trovato anche il tempo di immergersi nei propri pensieri e trarre il bello dalla vita. Nell'ultima didascalia, infatti mette a nudo i valori più importanti della propria esistenza, sii consapevole, sii grato, sii positivo, sii vero, sii gentile. Leggi anche tutti i ingredienti per una notte da urlo, dove la splendida supermodella si mette in mostra con una posa accattivante. Vestita da Leone Sapone in primo piano la delicatezza e la limpidezza del suo fascino, dando così una buona notte a Onfire, come mai prima d'ora. Grazie. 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 Grazie.